Diversi ma uguali Io sono io, tu sei tu Uguali ma diversi, fa lo stesso Io, come te, amo fare colazione Ma la tazzina è troppo piccola per il mio nasone Io sono grande, tu sei piccola, molto di più Io sono basso, non ci arrivo lassù Io sono felice e anche tu lo sei Ma ad arrampicarmi così in alto non riuscirei Io sono amichevole, tu sei imbronciato Io sono calmo, tu sei agitato Anche io, come te, sono un gran giocherellone Però tu, a nascorderti, sei proprio un campione Io ho caldo, tu stai tremando Io sono giovane, tu stai invecchiando Le nostre pance brontolano Siamo entrambi affamati Ma io non ho tutti quei denti affilati Sono qui sopra Dai, sali, vieni ad aprire Io sono veloce, tu vai piano Ti puoi sveltire? Quanta pioggia, siamo tutti bagnati Se nuotiamo insieme, siamo molto affiatati Io sono tranquillo, tu sei rumoroso Io sono sola, voi siete un gruppo numeroso Io sto ascoltando e voi insieme a me Amo le storie, proprio come te Adesso sonno, anche tu stai sbadigliando Buonanotte a me E buonanotte a te che stai già sognando Buonanotte a te che stai già sognando